Sbagliato il 7 di Raissa Dete, problemi per il 2, Revengio Lira parte con cautela. Dall'esterno Run to Winner SM, molto veloce, sopravanza a raggio luminoso. Run to Winner in breve a condurre sul raggio luminoso, poi Rosix. Il lancio di Run to Winner in 3-19, Romeo Gallucci a condurre. Ho avuto problemi anche Rosix, che era filtrato terzo e lascia Rudolf in terza posizione alla corda. Via via tutto il gruppone, un po' frastagliato con tante rotture. Run to Winner complete 400 in 29,5. Run to Winner, raggio luminoso Rudolf, poi in corda c'è VP con Ramona Cappadete in quarta posizione. Per l'esterno risale Revengio Lira dalla coda, 46,5. Largo c'è anche Rubino di Re, allargo Rosix rimesso alla corda romina a centro gruppo. Si muove Rudolf per andare sul raggio luminoso e avvicinare Run to Winner che accelera. 800 di Run to Winner in 1-2, Rudolf passa secondo. Ramona allargo di raggio che sta perdendo battute. Alla corda c'è Ringo, poi gli altri. E Rudolf agisce in anticipo sul Ramona, un po' di mezza ruota per andare sul run to Winner che è di galoppo. 17,7, allora passa Rudolf. Poi Ramona dal gruppo si muove bene il Ringo. Questi quattro che hanno preso vantaggio al resto del gruppone sulla curva finale. 14,7 il paletto, 1,32,3. E Ramona Cappadette segue Rudolf mentre ha avuto problemi in raggio luminoso. Dal gruppo Ringo si va verso l'ingresso in retta d'arrivo. Rudolf con un abbondante su Ramona che prova l'inseguimento. Poi gli altri. Rudolf che lungo i paletti prepara la difesa da Ramona. Ramona che ci prova, Rudolf mantiene quella lunghezza. Poi Ringo, Rudolf che controlla agevolmente Ramona. Poi Ringo per la terza piazza. Rudolf, Ramona, Ringo, 13,11,14. 2,2,5 per chi vince Rudolf. L'SJS foto di Raph Palomba, Raph da allenatore. Vincenzo D'Alessandro Junior alla guida, i colori del signor Acunzo. Vediamo l'ufficiale. 1,16,7 per chi vince Rudolf. Vincenzo D'Alessandro Junior per le piazze l'11 di Ramona Cappadette e il 9 di Ringo. Vincenzo D'Alessandro Junior per le piazze l'11 di Ramona Cappadette e il 9 di Ringo.